La Sicilia non è solo una terra da vedere, è una terra da ascoltare e soprattutto è una terra da bere. Qui il vino non nasce per caso, nasce dal sole, dal vento, dal mare e dalla lava. Nasce da una storia millenaria fatta di popoli, di sacrifici, di mani sporche di terra e di famiglie che hanno trasformato un mestiere in identità. In questo video ti porto in un viaggio tra 10 cantine che hanno reso il vino siciliano una delle eccellenze più riconosciute al mondo. Non è una classifica basata sulle mode o sui numeri. È una selezione che tiene conto del territorio, della visione e dell'impatto culturale che queste realtà hanno avuto nel tempo. Partiamo dal 10° posto. Cantine Fina, a Marsala. Una realtà giovane e dinamica, con una visione internazionale ma radici ben piantate nella Sicilia occidentale. Qui il grillo racconta il mare. È fresco, diretto, essenziale. Le vigne guardano l'orizzonte e le degustazioni diventano esperienze panoramiche, dove il vino dialoga con il paesaggio. Al 9° posto troviamo Baglio di Pianetto, sulle colline di Santa Cristina Gela. Un luogo in cui l'eleganza francese incontra la solarità siciliana. È una cantina biologica, attenta all'ambiente e alla qualità, dove ogni vino nasce dal rispetto della terra. Qui il Merlot assume una personalità nuova, più luminosa, più mediterranea. All'8° posto c'è Feudo Montoni, nel cuore dell'entroterra siciliano. Questa non è solo una cantina, è memoria agricola. Vitigni antichi, terra aspra e tradizione vera. Il loro Nero d'Avola non segue le mode del mercato, ma racconta una storia lunga secoli, fatta di lavoro, di fatica e di coerenza. Al 7° posto troviamo Cos, a Vittoria. Qui il vino si fa naturale, artigianale, essenziale. Le anfore non sono un vezzo, ma una scelta precisa. Il cerasuolo di Vittoria, unica DOCG della Sicilia, viene prodotto con rispetto assoluto della materia prima. Cos è sinonimo di coraggio e autenticità. Al 6° posto saliamo sull'Etna, contenuta delle terre nere. Qui il vino nasce dalla lava. Ogni contrada è un micromondo, ogni vigneto racconta una storia diversa anche a pochi metri di distanza. Sono vini potenti ma eleganti, minerali, profondamente legati al vulcano. A questo punto una cosa va detta chiaramente: ridurre il vino siciliano a un solo vitigno è uno degli errori più comuni. La Sicilia è complessa, stratificata, sorprendente. E ora entriamo nella parte alta della classifica. Al 5° posto troviamo Passo Pisciaro, sull'Etna Nord. Qui i vigneti sembrano sospesi tra cielo e lava. I vini sono profondi, intensi, longevi. Ogni bottiglia è un'esperienza vulcanica, un racconto di quota, di vento e di silenzio. Al 4° posto c'è Benanti, tra i pionieri del rinascimento enologico dell'Etna. Eleganza pura, precisione assoluta. L'Etna Bianco Superiore è diventato un riferimento per gli intenditori, un vino che ha insegnato al mondo cosa può essere davvero l'Etna. Sul podio, al 3° posto, troviamo Duca di Salaparuta, una leggenda del vino siciliano. Qui storia e innovazione convivono. Il Duca Enrico è stato il primo Nero d'Avola in purezza, un vino che ha cambiato la percezione di questo vitigno e ha aperto una nuova strada per tutta l'isola. Al 2° posto c'è Tasca d'Almerita, con la storica tenuta Regaleali. Una famiglia, 5 tenute, una visione chiara. Vini come il Rosso del Conte o il Nozze d'Oro sono diventati icone assolute, ambasciatori della Sicilia nel mondo. E al 1° posto troviamo Donna Fugata, una cantina che ha trasformato il vino in arte, racconto ed emozione. Presente a Marsala, a Pantelleria e sull'Etna, Donna Fugata è famosa nel mondo per il Ben Rie, un vino dolce che incanta e sorprende. Le etichette artistiche, i vini emozionanti e le esperienze di visita rendono questa realtà unica. Donna Fugata non produce solo vino, racconta la Sicilia. La racconta con eleganza, con immaginazione e con rispetto profondo per la sua anima. La Sicilia non è solo una terra da vedere, è una terra da bere e soprattutto è una terra da ricordare. Nel prossimo video ti porterò nel regno dei dolci siciliani, un viaggio tra sapori, tradizioni e tentazioni a cui sarà impossibile resistere.